Ho raccolto canestri di viole lungo le camminate della mia giovinezza. Dei loro petali ho estratto con cura la stilla blu che li screziava e ci ho fatto un liquore. L'ho bevuto e dentro ai suoi vapori densi e profondi mi sono addormentata, dimenticando ogni cosa. Da allora ho vestito quel blu ogni giorno, finché dal ricettario dei desideri proibiti è spuntata una viola. E con lei il ricordo lancinante della vita che non aveva bisogno dell'ublio per vivere ancora. Giuseppe Pellizza da Volpedo, ricordo di un dolore, ritratto di Santina Negri, 1889, Accademia Carrara, Bergamo.